Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Nooo. Sempre tonni rossi lo fanno bene Non ci vuoi Chiamenzo.com Chiamenzo.com Sempre tonni rossi Sempre tonni rossi no Visto che gli artificiali non li vogliono O comunque non Ora gli mettiamo una bella piuma Vediamo che se c'è la piuma Neanche il tempo di mettere la piuma è già è partita Durante la mattinata è cambiata l'esca Prima era mascolino Ora invece è diventato tutto neonato Stanno cacciando neonato In questi casi le piume fanno la differenza Non ci vuole Un'ultima Un'ultima Grazie a tutti. Quando ci sono gli sgombri, quando ci sono gli sgombri... Quando ci sono gli sgombri, quando ci sono gli sgombri... Quando ci sono gli sgombri... Ecco perché non mangiavano più quegli artificiali... Perché se sono andati torni sono andati gli sgombri... A galla ci sono i più grossi, sotto ci sono quelli più piccolini... L'oceano, la separazione fra i bionari, verde e blu... Non ci sono gli sgombri... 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 Non ci sono gli sgombri...